Buonasera, cinque brevi poesie di Giorgio Caproni. Un'idea mi frulla, scema come una rosa. Dopo di noi non c'è nulla, nemmeno il nulla che già sarebbe qualcosa. Mutate pure via ogni opera in versi o in prosa. Nessuno è mai riuscito a dire cos'è nella sua essenza una rosa. L'ascetta sconfitto, il mistico che non ce l'ha fatta sfondare il soffitto. Pensiero da mettere all'asta. Tutto è qui e ora. La speranza è rimasto nel vaso di Pandora. Dio non c'è ma non si vede. Non è una battuta, è una professione di fede.